Sì Ma non viene via la porta Aspetta, aspetta, aspetta Ah no Dai, ok Allora Ciao, sono Gigi Ciao Ciao Cosa dobbiamo vincere questi ragazzi? Eh sì, io sto col culo di fuori praticamente Vedi la macchina che è stato sotto Allora Quel che tu amico, di chi ho già ti avviso Cosa voglio le? La mia camicia e il mio valore Ascolta, sì, di no, di no, sento Diego Stanno sotto Domani sera alle 8, ok, va bene Ciao, ciao, ciao La maglietta con il paloncino Stanno sotto, Marina Ascolta, niente, cambiamo, ci attacchiamo in questo modo Ci attacchiamo dove? Signore, non c'è nulla Sì, ti devi... Ah, nella mia borsa fucsia, Marina Ascolta, vedi quel... Salta di là Vedi quell'anello, infila la corda gialla Grazie Grazie